Genova, come le grandi metropoli, è diventata una città cosmopolita. Ormai chi si sente parlare a tutti i modi fuori senese. Una volta, quando uno voleva sentire parlare vero senese, dove la nava? A Pre, da Menga, da Madenga, a Nega in Poa. Sì, dica Nega in Poa, pedive che quelli pochi senesi che stanno de casa ante quelle zone lì, se son mi sa parla italiano anche lui, se no, non la capisce più nessuno. Tanto per portare un esempio, un giorno passando da Pre, ho acciappato al volo questo dialogo fra due vege amiche autentiche senesi. Oh, ciao Iole, come te la sei passata la domenica? Ti sei demuata? Non mi dire niente, cara Armida. Sono andata a un cianderlino con la mia barba, ma ti dico la verità che mi sono angosciata, perché mio barba non ci ha lasciato quietare un minuto. Su per la montata ha visto un troggio e ci si voleva bollare perché aveva troppo caldo. Io ci ho detto, ma barba, ma cosa fai? Ciocchi? Va a finire che poi ti accostipi. Quando ci siamo assettati in trattoria per mangiare, mio barba ha detto, io voglio poca roba, con una terrina di minestrone o dunque una fiamma anghila di fidelini col tocco di fonzo, 2 fette di testa in cassetta e un piatto di stocche, sono a posto. Dammi la cassa. E si prendeva un'altra cassata di minestrone. Io ci dicevo, barba, non fare complimenti, se ne vuoi ancora di là nella pugnata ne hanno cacciato un'altra meisiata. Avessi visto cosa collato, e i litri di vino se li sciorbiva come un lavello. Mia la meschinetta non si sentiva e ha mangiato solo un'insalata di tomate e bose. Io ho spelinsigato un sen là e poi ho mangiato 2 o 3 persiche e qualche briccocalo. Vuoi ridere? Sul più bello si è messa a tronare e poi è venuta una ramata d'acqua. Quando è finita siamo venuti a casa. Giù per la deschinata mio barba ha voluto fermarsi a bere. Io ci dicevo, barba, ora basta, ma che? Dai e bevi, è andata a finire che ha preso una carretta che non ti dico e all'ultimo ha fatto i gattini. Ce l'avevo detto io, barba, non bere troppo. È stato inutile. Forse era meglio se ce l'avessi detto un genovese. Sì, perché l'italiano non lo capisce, o è ignorante come una scarpa. E senti io che roba. Chi va a finire che formiamo una lingua nuova e non sa capimo manco più da altri.